al risveglio al risveglio ho trovato una lettera ma non posso sapere che dice non so leggere e non voglio disturbare un sapiente dai libri ciò che c'è scritto forse non lo saprebbe leggere la terrò sulla fronte la terrò stretta al cuore quando scende la notte ed escono le stelle la porterò sul grembo e resterò in silenzio e me la leggeranno le foglie che stormiscono e ne farà il ruscello col suo scorrere un canto che a me ripeterà anche l'orza dal cielo io non lo so trovare quel che cerco né capire ciò che dovrei imparare ma so che questa lettera che non ho letto ha reso più leggero il mio fardello e tutti i miei pensieri ha mutato in canzoni